L'Audi A3 è una vecchia conoscenza, apprezzata e consolidata nel tempo, tanto da diventare uno dei capisaldi della famiglia dei quattro anelli. Alle già note versioni Sportback e Sedan, ora si aggiunge la variante Crossover All Street, forse l'anello di congiunzione tra le due anime stradali. Più versatile, più accattivante e forse più al passo con i tempi, visto il trend del mercato che porta sempre più a suvvizzare qualsiasi segmento. D'altronde era un passaggio quasi obbligato, già visto per la piccola 1, che alla versione Sportback aveva aggiunto la variante crossovizzata City Carver, poi divenuta All Street. Le ragioni ovviamente sono puramente commerciali. I SUV e i modelli con caratteristiche meno fuoristradistiche crossover tirano di più e quindi serve in tutti i segmenti un modello più alto da terra ed esteticamente più accattivante. In più, metteteci che noi italiani amiamo più le 5 porte con il portellone come la Sportback, invece che le berline medie con cofano come la Sedan, e la A3 All Street stile crossover ci sta tutta. Con questa versione, la compatta premium dei quattro anelli si propone in modo diverso, con assetto rialzato di 30 mm, look all-terrain, posizione di guida dominante e taratura specifica delle sospensioni. Insomma, un bel regalo per la quarta generazione della propria bestseller. La versione più amata, Sportback, sfoggia un look sportivo come non mai e un'anima high-tech. L'App Store integrato in vettura e la possibilità di optare per diverse firme luminose garantiscono un elevato livello di personalizzazione. Un design ancora più muscolare, il single frame esagonale, privo di cornice, è più ampio rispetto al precedente modello. Una caratteristica che, abbinata alle generose prese d'aria e all'incisivo paraurti, enfatizza ulteriormente il carattere dinamico della vettura. Lo spoiler anteriore sottolinea l'impronta a terra dell'auto, un effetto cui concorrono nella zona posteriore i gruppi ottici privi di sbalzi, il nuovo paraurti e l'estrattore ridisegnato. Quest'ultimo ispirato ai modelli RS nella variante con look S-Line. La All Street è caratterizzata dall'assetto rialzato e dal single frame ottagonale nero opaco, corredato dalla griglia a nido d'ape e dallo sviluppo verticale più marcato rispetto ad Audi A3 Sportback. Un elemento stilistico, quest'ultimo, che avvicina Audi A3 All Street ai modelli della gamma SUV Audi Q. Costituiscono un'esclusiva della crossover compatta le tre scanalature in corrispondenza dello spoiler anteriore e dell'estrattore dalla vocazione off-road, così come le minigonne e le finiture a contrasto nella zona inferiore delle portiere, mentre completano il pacchetto estetico i loghi neri. Di serie troviamo i cerchi in lega da 17 pollici sin dal primo livello di allestimento e a richiesta sono proposti cerchi da 18 e 19. Ad ulteriore rafforzamento della personalità dei modelli sono disponibili elementi estetici in carbonio, come lo spoiler posteriore e le calotte dei retrovisori laterali. Analogamente ad Audi A3 Sportback, anche Audi A3 All Street può contare su una capacità di carico di 380 litri che arrivano fino a 1200. A bordo la parola chiave digitalizzazione, ampio display da 10 pollici per l'infotainment e introduzione di Audi Virtual Cockpit sono le novità più importanti e non manca la piastra per la ricarica induttiva per gli smartphone. Sul fronte motori, rapido passo indietro sul diesel che rimane in listino insieme ad un benzina mild hybrid e alla versione S3 da ben 333 cavalli associata alla trazione integrale 4. Più avanti verranno affiancate dalle varianti plug-in hybrid. Tutte le motorizzazioni hanno cambio automatico a doppia frizione a 7 marce con l'opzione di un manuale a 6 marce per la variante benzina. Su
strada la dinamica di guida gratificante e sicura della Sportback si mixa e completa nella versatilità dell'All Street, che non rinuncia anche a leggeri tratti in off-road. Le differenze sono minime, in gioco entra il fattore estetico e la tipologia di percorsi quotidiani. Se il vostro è più stradale, basta la Sportback. Se prevedete un approccio più country, quei 3.000 euro in più per l'All Street sono ben spesi.